La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, sopra anche in terra. La superlumità, situazione di emergenza, penso di emergenza. Il pistaglio è stato arrestato, ritirarsi. Il pistaglio è stato arrestato, ritirarsi.